Buongiorno da Leandro Maggi, buongiorno da Adria, con il sindaco Omar Barbierato per fare il punto della situazione autodromo. Cosa può fare, come può intervenire il comune e il pool di imprenditori che stanno muovendosi appunto per salvare l'autodromo. Buongiorno, ieri sera presso la Galleria degli Artisti, insieme al vice sindaco Vilma Moda e all'assessore al turismo Andrea Micheletti, abbiamo incontrato gli imprenditori polesani per fare il punto della situazione sull'autodromo e guardare al futuro facendo squadra, pubblico-privato. Per quanto riguarda l'autodromo, tra una settimana, massimo 10 giorni, insieme al prefetto incontreremo i rappresentanti del fondo immobiliare Dharma, proprietario dell'autodromo. Allora, prima di tutto bisogna ricordare questo, che le due sfere, politico e giudiziaria, sono completamente distinte. Bene, questo è molto importante. Allora, nel prossimo incontro cosa ci verrà detto? Ci verrà detto l'esito dell'incarico dato a un pool di esperti legali per sapere se parallelamente a quella che è la via distinta giudiziaria si possa adire alle due soluzioni prospettate in queste settimane. La prima, quella preferita dal territorio, che è quella dell'affitto di ramo d'azienda che permetterebbe di ripartire subito in tempi veramente molto brevi. Quell'altra preferita ad oggi dal Fondo Immobiliare Dharma, che è quella dell'asta pubblica per andare a vendere tutto il complesso e quindi chiudere, ecco, questa vicenda. Io ricordo però che l'ultima parola in ogni caso è di Banca d'Italia, anche questo è un elemento molto importante. Un'altra notizia importante da condividere, sempre sulla questione autodromo, è che il mercato sportivo dopo il Covid, il mercato motoristico in particolar modo, è molto molto effervescente. Grandi sono gli investimenti, grande l'attenzione per tutti gli impianti, anche per quello di Adria.